Pallavolo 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 Madre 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 Grigio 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 Figlio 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 Modificare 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 Pepe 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 Nuvoloso Nuvoloso Ascolta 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 Squalo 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 Pallavolo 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 Madre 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 Grigio Figlio Modificare Pepe Pepe Nuvoloso Ascolta Pagare Pagare Squalo Squalo Scrivi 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 Gatto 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 Memoria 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 Morire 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 Malato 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 Pollice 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 Pantaloni Barbiere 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 Perdere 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 Presto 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 Scrivi Scrivi Gatto Gatto Memoria Memoria Morire Morire Malato Malato Pollice Pollice E Spirare Insane Spirare Pen Gandhi Pantaloni Parmi Pantaloni Barbiere barbiere perdere perdere presto presto chiamata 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 pisello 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 sedersi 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 zia sia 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 dentista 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 all'uno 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 mossa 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 marrone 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 forchetta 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 chiamata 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Dentista Dentista Allunno Allunno Mossa Mossa Marrone Marrone Forchetta Forchetta Cura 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 Infornare Aspro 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 Brutto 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 Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Patata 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 Contro contro amore forte cura vivere infornare aspro brutto gli sport gli sport patata contro contro amore forte forte cibo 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 tenere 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 odiare piede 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 spazzola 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 coraggioso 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 fermare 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 segreto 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 corto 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 paura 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 cibo cibo tenere tenere odiare odiare piede spazzola spazzola coraggioso coraggioso fermare fermare segreto segreto corto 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 paura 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 palestra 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 umano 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 gona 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 at gona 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 Giallo Giallo Menzogna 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 Braccio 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 Contanti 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 Viso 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 Palestra Palestra Umano Umano Spiacente Spingere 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 Giallo Giallo Aprile C'erравля Com manage L'enrichi L'esercito Spingere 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 Viso Viso Grande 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 Mangiare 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 Maiale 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 Genitori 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 Dispessore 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 Muscolo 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 Astuccio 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 Dente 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 Grande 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 Mangiare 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 Maiale Maiale Di Bisone Din ginocchio astuccio mucca dente dente medico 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 pollo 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 ottenere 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 insieme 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 grido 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 capra piccolo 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 pollo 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 insieme insieme grido grido capra capra piccolo piccolo infermiera infermiera avere avere farfalla farfalla costoso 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 riposo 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 giro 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 aereo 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 gamba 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 prendere in prestito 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 calzini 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 Valle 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 Sporco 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 Costoso Costoso Riposo Riposo Giro Giro Aereo Aereo Giovane Giovane Gamba Gamba Prendere in prestito Prendere in prestito Calzini Calzini Valle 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 Sporco Sporco Prendere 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 Raccontare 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 Romanzo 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 Turno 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 Passo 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 Dormire? Dormire? Programma Programma Abiti Destra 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 Prima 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 Raccontare Romanzo Romanzo Turno Turno Passo Passo Dormire? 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 Programma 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 Abiti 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 Alto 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 Madro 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 Contare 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 Esame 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 Indossare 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 Lezione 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 Studia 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 Orgoglio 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 Piangere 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 Animale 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 Alto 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 Magro Magro Contare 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 Esame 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 Indossare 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 Lezione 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 Studia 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 Orgoglio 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 Piangere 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 Animale Animale Difficile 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 colpire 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 zio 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 bicicletta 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 parlare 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 scusa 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 il petto il petto il petto il petto il petto giacca gesso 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 il petto selvaggio al selvaggio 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 Difficile Difficile Colpire Colpire Zio Zio Bicicletta Bicicletta Parlare Parlare Scusa Scusa Il petto Il petto Giacca Giacca Gesso Gesso Selvaggio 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 Fiore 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 Nel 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 Asciutto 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 Freddo Lavoro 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 Vivo Vivo Soffio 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 Borsa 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 Amico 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 Cavallo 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 Fiore Fiore nel nel asciutto asciutto freddo freddo lavoro lavoro vivo soffio soffio borsa borsa amico amico cavallo cavallo imparare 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 aspettare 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 bella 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 triste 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 enorme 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 piano pieno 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 attraverso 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 arrivo Arrivo. Catturare. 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 O rompere. O rompere. O rompere. O rompere. Imparare. Imparare. Aspettare. Aspettare. Bella. Bella. Triste. Triste. Enorme. Enorme. Pieno. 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 Attraverso. Attraverso. Arrivo. Arrivo. Catturare. Catturare. O rompere. O rompere. Debole. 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 Finire. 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 Finire Viaggio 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 Guardia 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 Correre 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 Saltare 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 Righello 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 Vittoria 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 Cane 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 taglio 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 debole debole finire finire viaggio viaggio guardia guardia correre correre saltare righello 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 vittoria vittoria cane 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 taglio taglio coltello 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 Trigione. Volere. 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 Dado. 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 Dopo. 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 Tritare. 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 Raccogliere. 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 Sopra. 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 Pazzo. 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 Mela. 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 Coltello. Coltello. Trigione. Trigione. Volere. Volere. Dado. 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 raccogliere sopra sopra pazzo pazzo mela mela dipingere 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 rana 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 piace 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 autunno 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 scrivania scrivania mostrare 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 male male tirare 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 matita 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 acqua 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 dipingere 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 rana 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 matita matita due prima aspetti tirare matita acqua poliziotto volpe volpe dai un'occhiata godere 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 abbaiare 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 conservare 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 caccia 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 sangue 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 singe sangue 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 poliziotto volpe dai un'occhiata dai un'occhiata godere abbaiare abbaiare conservare conservare caccia caccia sangue sangue collo collo molto affamato affamato pregare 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 assetato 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 crescere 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 stomaco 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 messaggio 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 cappello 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 Conoscere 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 Bisogno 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 Cena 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 Affamato Affamato Pregare Pregare Assetato Assetato Crescere Crescere Stomaco Stomaco Messaggio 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 Cappello Cappello Conoscere Conoscere Bisogno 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 Cena Cena Posta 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 Fortuna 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a pasto scarpe scarpe pulito pulito leone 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 pelle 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 arrabbiato arrabbiato risposta risposta posta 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 pasto pasto scarpe scarpe pulito pulito leone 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 pelle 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 risposta risposta fabbrica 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 lieto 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 guarda serpente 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 vedere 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 su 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 verdura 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 osso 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 uno guidare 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 arrendere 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 Fabbrica Fabbrica Lieto Lieto Guarda Guarda Serpente Serpente Vedere Vedere Su Su Verdura Verdura Osso Guidare Guidare Arrendere Arrendere Pane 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 Delfino Delfino Fresco Fresco Figlia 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 Colla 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 Fumo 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 Seguire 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 Cravatta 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 Manzo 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 Pane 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 Delfino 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 In Giro In Giro In Giro Fresco Fresco Figlia Figlia Colla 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 Fumo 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 Seguire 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 Cravatta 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 Manzo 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 Tartaruga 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 insegnante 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 nipote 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 topo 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 coniglio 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 mano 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 mandra forbici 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 aquilone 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 Zucchero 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 Tartaruga Tartaruga Insegnante Insegnante Nipote Nipote Topo Topo Coniglio Coniglio Mano Mano Hanatera Hanatera Forbici Forbici Aquilone Aquilone Zucchero Zucchero Acquistare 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 Bollire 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 Corpo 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Sorridere Votazione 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 Bomba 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 Calcio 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 Immagine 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 Mettere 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 Elefante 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 Acquistare Acquistare Bollire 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 Corpo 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Votazione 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 Bomba Bomba Calcio Torro Calcio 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 Immagine Immagine Mettere Elefante Elefante Nonna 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Aula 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 Provare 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 Riso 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 Famiglia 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 Giocare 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 Arretrato Mucca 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 Porta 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 Nonna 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 Il giro Il giro Ero L'altra Un της Un Un Provare Riso Riso Famiglia Famiglia Giocare Giocare Arretrato Bocca Porta Veloce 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 Dare Chiaro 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 Trasportare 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 Uso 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 Dito del piede Ponte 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 Semmina Semmina Femmina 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 Costa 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 Basso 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 Veloce Veloce Dare Chiaro Trasportare Uso Dito del piede Dito del piede Ponte Ponte Femmina Femmina Costa Costa Basso Basso Padre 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 Giù D D D D D Buco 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 Gioia Gioia Preoccupazione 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 Vecchio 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 Assente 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 Bere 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 Ziola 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 Padre Padre Giù Giù Di Di Buco Buco Gioia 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 Assente Assente Bere Bere Viola Viola Appena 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 Uccidere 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 Visita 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 Notare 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 Presente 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 Invitare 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 Eroi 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 Ancora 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 Uccidere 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 Visita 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 Invitare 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 Punto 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 Eroi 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 Ancora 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 Dire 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 Pensare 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 Giardino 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 Dolce Lavaggio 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Facile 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 Blu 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 Uovo Uovo Danza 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 Dire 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 Pensare Pensare Giardino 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 Dolce Dolce Lavaggio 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Facile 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 bat Facile Battle blu uovo danza pesce pesce caldo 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 grazie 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 indietro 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 insegnare insegnare passaggio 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 zanziara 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 ridere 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 ventoso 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 parimento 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 pesce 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 caldo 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 sanziara insegnare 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 per esempio ma da passaggio Passaggio Zanzara Zanzara Ridere Ridere Ventoso Ventoso Parimento Moneta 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 Ufficiale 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 Bene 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 Lento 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 Torre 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 Camminare Trova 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 Disegnare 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 Latte. Libro. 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 Moneta. Moneta. Ufficiale. Ufficiale. Bene. Bene. Lento. Lento. Torre. Torre. Camminare. Camminare. Trova. Trova. Disegnare. Disegnare. Latte. Latte. Libro. Libro. Cucina. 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 Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. cantare serratura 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 a buon mercato capire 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 leggere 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 maiale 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 venire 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 coppia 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 cucina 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 prima colazione prima colazione prima colazione cantare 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 serratura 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato capire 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 leggere leggere maiale maiale venire venire coppia ciotola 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 palcoscenico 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 lode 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 colore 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 presto vendere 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 restare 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 lungo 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 partire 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 Sposare. Ciotola. Ciotola. Palcoscenico. Palcoscenico. Lode. Lode. Colore. Colore. Presto. Presto. Vendere. Vendere. Restare. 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 Lungo. Lungo. Partire. Partire. Sposare. Sposare. Sedia. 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 Caramella. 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 Verde. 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 Occhio. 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 Pranzo. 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 Pompiere. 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 Capo. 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 Riempire. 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 Adesso. Solo. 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 Sedia. Sedia. Caramella. Caramella. Verde. Verde. Occhio. Occhio. Pranzo. Pranzo. Pompiere. Pompiere. Capo. Capo. Riempire. Riempire. Adesso. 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 Solo. Solo. Camicia. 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 Aquila. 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 Spalla. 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 Bagnato. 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 Povero. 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 Stare in piedi. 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 Tesoro. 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 tesoro interruttore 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 punto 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 parte inferiore parte inferiore parte inferiore parte inferiore camicia camicia aquila aquila spalla spalla bagnato bagnato povero povero stare in piedi stare in piedi tesoro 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 interruttore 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 punto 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 parte inferiore parte inferiore chiedere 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 foresta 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 gomito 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 volare nonno nonno nero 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 naso Naso. Inviare. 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 Chiedere. Chiedere. Orologio. Orologio. Foresta. Foresta. Piatto. Piatto. Gomito. Gomito. Volare. Volare. Nonno. Nonno. Nero. Nero. Naso. Naso. Inviare. Inviare. No. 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 Grazie.